Sono Margherite, i battiti del cuore, ed i tuoi gesti un destino da mettere negli occhi, solo per darti l'anima elemosino il mio pensare accanto ai tendini verdi di un sogno. L'amore a palmo cieco, piacevole come una benedizione del tempo, passa lungamente ignorando le pupille dell'universo. Di tante sensazioni che la mia ombra ha, solo uno schiocco di lingue può spiegare lo stupore maturo di due acque che si immaginano. Non c'è silenzio che si stanchi di rovesciarsi anonimo sulla pelle, al di là di un desiderio di passaggio.